Eivor, è un piacere vederti. Erke, Stu, mi avevate già ripagato a dovere, eppure siete qui. Lunden è più tranquilla e Stu ha sentito il richiamo della coscienza. Non potevo deluderti, Eivor. Non sarebbe degno di un uomo d'onore. Così, eccomi qui, con qualche riserva. E tu, brother, anche il tuo arrivo mi sorprende. Mi sono assicurato che mio fratello giungesse nel Valhalla con onore. Il dolore è scomparso, ma ora sono furioso! Era per di qua? Ah, Finnir, giungi fin qui per assistermi, amico mio. Ho fatto ciò che potevo per assistere il re Oswald. Lascio l'Anglia orientale in buone mani. Non hai intenzione di tornare? No. Quando ho sentito di un mitico guerriero che porta terrore fra i sassoni, ho pensato di unirmi a te, se mi vorrai. Quando avremo finito con Alfred, prenderemo insieme. E questa volta, come compagni. Se sarà un futuro di bevute e banchetti, ti seguirò anche a Hel. Devo proprio tornare. Ora sì. Beh, Orlaf, accorri di nuovo in mio aiuto. Sono qui. Ma non ne sono felice, Eivor. Questa è una festa cristiana e le persone di qui non sono soldati. Io vengo solo per Alfred. La tua ambizione ucciderà degli innocenti. Ora sono tuo alleato, ma in futuro non lo sarò della mercia. Ho molto di cui pentirmi. Se non dovrò perdere la tua amicizia, ti libererò dal giuramento. Voi teneri giovanotti inglesi, vi siete... Eccoti qui, Corvo. Liufvina, vecchia mia. E vedo che hai convinto tuo marito a trascinarsi al sud. Non potevo lasciare tutta la gloria a lei. Liufvina non faceva che vantarsi delle sue gesta nel Satex. Ha conquistato il forte da sola, mentre noi indugiavamo bevendo idromele. Avresti dovuto vederla. Sono qui per assicurarmi che l'entusiasmo di mia moglie per la battaglia non la faccia ammazzare. Tu credi che una donna come me abbia bisogno di un guardiano, Eivor? Ma lo avrai, questo è certo. Dobbiamo morire, giovanotti inglesi, vi siete fatti accompagnare dalla mano. Tefter, è bello vederti qui. Avevi la mia parola. Inoltre, la fede di Alfred è rigida e lui non ama i pagani. Sei cambiato da quando eri un fanatico del tuo dio. Ne sono felice. Lo ero sempre stato, ma la mia fede era come un velo. E tu mi hai aiutato a sollevarlo. E oggi imparerai ancora. Vedrai come combattono i Norreni. Certo, non vedo l'ora di ammirarli. Voi teneri giovanotti inglesi vi siete fatti accompagnare dalla mamma. Ripeteremo il nostro tempo. Voi piscialletto sassoni, eccovi un vero guerriero. Vili, quali storie stai raccontando a questi ragazzi sassoni? Non farmi pentire di averti voluto Jarl. Eivor, sai bene che mi porterò i segreti della tua infanzia sulla pira. Bene, non sia mai che qualcosa possa accaderti in questa battaglia. Ah, quali sfacciate insolenze tra voi due. Ridete in faccia al pericolo, in barba alla signora morte. Oggi renderò fieri mia madre e il mio lord, Eivor. So di non essere stato il migliore dei figli. È bello vedervi allegri. Fatevi valere, amici miei, e banchetteremo insieme nella vittoria. Mia madre vale 10 dei tuoi uomini. Con quest'ultima zona. Giedrich, dopo Rochester non sapevo se saresti tornato. Ho scelto di schierarmi. Preferirei sposare un orso che vedere la mia terra in mano ad Alfred. Guthrum calpesterà le ambizioni di Alfred come fossero erbacce. La mercia potrà crescere ancora. Chissà, forse un giorno sarò il re di tutta l'Inghilterra. Re Giedrich, l'ubriacone. Brinderemo a te. Non ne dubito. Ne ho viste di belle donne sassoni scopare al focolare mentre voi contadini ve lo menate.